andrea seguiamo bene col muro eh ragazzi l'abbiamo detto un secondo fa forza seguiamola muro buono Tony ancora ok bene ancora Andre bravo voi bravo voi tiro muro muro seguiamo seguiamo bravi ok venite più su possibile raga veniamo più su raga più su possibile così lasciamo spazio ci diamo pastiglio da soli ho capito ma sono spenti ciao Andre dai faccia raga poi buona buona raga bravo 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 forza forza croza bravo va marchiamo col muro triplona forza Tony guarda dove tiri sopra bravi ancora vai si Andre mamma mia croccia bravi col muro col muro come che rischio mamma mia è stata orrenda si bene occhio a muro va bene il muro va bene il muro bravi vai bravo bravo peccato uno bravo due due seguito si seguiamo seguiamo Peccato, peccato Bene Sì Bravo ste Sopra Va bene, va bene Vai Qua, qua, da questa, da questa Va bene Giusto il muro, giusto il muro Madonna Ok Peccato Seguiamola Ok Va bene, va bene, facciamo pure tirare di là Sì Muro Sì Vai Vai Tony Giusto Sì Grande Tony Sì Bravi raga Ancora e ancora Sopra Crocia Crocia Giusta Sì Sì Forza Brucia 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 Bruciata È bruciata Calma Bruciata Vai Bruciata Vai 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 Va bene, va bene, va bene Va bene, va bene Peccato Sì Sì Sopra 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 Bella Tony Peccato Era giusta Tony Sì Sopra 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 Forza Evol наж Perti Una Ma bene Damende Vai Dai, va bene Ci sta Si Forza Forza Sì Cec con il play Sì Sì Vai Vai Toni Bella Sì Forza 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 Mi sta Seguiamo, meglio la difesa, Andrea entri, buona buona, seguiamo, cambia Michi, ci sta, ci sta, ci sta, vai, bravo Tony, giusta, giusta, vai. Mamma mia, mai di gusto, troppo veloce, peccato, vai Muro, bravi, frontale Andre, cazzo, la pittana, oh. Sì. Passaggio in tuffo, stai, vogliamo il tuo numero. Sì, Andre, porca troia. Bene le braccia. Sì, vai. Andiamo, andiamo, Matti. Forza, forza, sopra. Va bene. Vai Andre. Andiamo. Sì. Sì. Scato, seguiamo. Sì. Ah, bruttina. Ancora. Prendiamola. Mamma mia. Mamma mia. Sì, Andre. Bella. Peccato. Peccato. Peccato, dai, dai, era buona, era ottima. Peccato ste. Cambia ste. Chi c'è, chi c'è, tira. Occhio. Bravo, Andrea. Bravo, Andrea. Bravo, buono. Seguiamo. Andre, togliti, Andre. Andrei. Scato. Seguiamo ancora. Buono. Forza, forza. Uno. Sì. Forza. Bravo, Andre. Cambia. Ale. Stavo per chiamare. Buona. Sì. Braccia, braccia. Sappiamo, eh, marcare. Andre, muro, eh, muro, muro. Sappiamo, eh, sappiamo. Sì. Sì. Marco, quando vuoi, cambia. Veloci, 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 veloci. Sopra. Sì. Vai, Tony. Ale, sei troppo avanti, aspettala. Forza, muro. No, invece. Bravo, Andre. Brucia, brucia, brucia. Ottimo. L'altro gioco, eh. Sì. Davanti. Va bene, va bene. Dai, muro, muro. Non ci fermiamo noi, eh. Via, via, via. Via, via. Via, via. Bravo, bravo. Visto. Un po' più bassa, Tony. Dai, muro. Bravo. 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 Sì. Sì. Tony, Tony, lascia, lascia. Dai, raga. Svegli, svegli. Forza. Sopra. Dai, Ale. Su, eh. Forza. Dai, via, via. Via, via, via. Via, via, via. Abbiamo, seguiamo. Giusto. Abbiamo, seguiamo. Abbiamo Andre. Vai. Cato. Ora. Raga. Su, forza. Michi, entri forza vado bene ok si Tony forza è bene la difesa si Andre muro, muro peccato, peccato seguiamo Andre vai Michi forza raga bene bene che botta che botta si Tony vai via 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 vai Tony si ma tre quanto marca Gianlu bene bene si Andre vai Ale bene il muro forza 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 si ste si dai raga seri seri bella dai raga bene bene si Andre così Andre bravo forza forza muovere muovere un po' muoviamo un po' muoviamo un po' vai Matti si vai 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 dobbiamo muovere ragazzi dobbiamo muovere muoviamo un po' forza dai seguiamo seguiamo bene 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 si bene bene il muro seguiamo muro si Michi andiamo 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 raga passiamo bene Matti passaggi più piano dai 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 bene ma forza puttana raga raga grazie qui bene venga No, no, dì Marco, ma... Loro raga in generale stanno facendo abbastanza il fatto che quando noi spostiamo uno rimane fermo e l'altro segue, il che significa che molto spesso abbiamo proprio solo uno muro e l'altro che non c'è, non è in ritardo, non c'è. Di conseguenza c'è tanto spazio per tirare, i passaggi calmi, non esageriamo. Forza! Bene, muro! Bravo Steve! Bene! Ancora! Eccola! Sì! Bene! Ok! Bravo Ale! Buon tempo qua! Seguiamo! Ok! Forza, forza, forza! Togliamo un rimbalzo! Sì! Togliamo un secondo raga! Sì! Bel tiro, bel tiro! Dai! Vai Ale! Oh! Meglio passaggi raga! Con calma! Sì! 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 Spopera! Sì! Sì! Spopera! Via, via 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 via! Chi 3! Buono! Scopera! Muro! bene ma Cristo però le coperture raga su dai vai vai Matti si bene le braccia si bravo Ste si andiamo andiamo bene si Marco entri si grande ancora bene si vai bellissimo si bravi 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 forza muro si Ale col muro occhio muro si bravi si Matti più piano si Ale buono così andiamo andiamo Ale cambia bene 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 si si forza oh merda oh mamma mia bella Ste dai muro forza si stiamo stiamo attaccando troppo sui lati raga un po' più al centro sti palloni brucia brucia non attacchiamo troppo sugli esterni mezzo metro più al centro vedi è troppo è troppo raga stringiamo un po' di più così grazie muro bravo Marco oh mio dio forza forza seguiamola buono vai ok bravo è difficile è difficile è il muro di qua marcare grande brucia marchiamo eh raga marchiamo col muro vai forza forza seguiamo forza buono vai si segue si segue bravi vai vai micchi si metti occhio si si muro si entri Tony bene bene si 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 in qualche modo chi era chi era bene bravo Andre dai forza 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 merda qui si vai micchi devi toccare ma se no gioco fermo ma se no gioco fermo che cazzo dici si certo gioco fermo è buono devi toccare preso male giusto si forza braccia andre vai micchi seguiamo seguiamo bene marcare ok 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 ci va bene così cazzo era già finito capitana bene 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 il muro dai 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 non importa forza cambia micchi muro muro buona vai vai Andre seguiamola seguiamola attenzione non scopriamo il lato giusto non scopriamo il lato giusto va bene sì porca puttana dai bene lì lì giusto lì ok vai Andre ci sta ci sta dai prendiamoci bene buona vai Tony vai Tony go braccia chiusi e dai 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 non importa davo lui come si può fare raga dai pazienza bene bene bravo Andre vai bravo Andre vai bravo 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 buono bravo bravo bene lì bene lì bravo Tony bravo il muro è il muro non smogliamo davanti Vai Tony Dai, dai, dai Ci stava, ci stava Buono Lasciamola lì Muro Bravi Bravi Seguiamo Dai, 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 raga Forza, forza Bene Tony Dai muro, dai muro Che uomo Seguiamo bene Sì Peccato, peccato Sì Vale, rientri Rientri Sì Grande step Ancora Dai, dai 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 Bene Bravi Ma che cazzo è In qualche modo Buona Vai Vai Tony Bella Peccato Forza Sì Dai, dai, dai Va bene Dai, raga Ci compiti con queste cose Forza Si ammocci Sì Dai, andrei Dai, andrei Forza Sì Seguiamo Vai Tony Sì Andre cambia Muro, muro Sì Così Così Questa è Muro Sì Via Via Bene Col muro Sì Dai, dai Usciamo dal muro Usciamo dal muro Bene Bene Sì Bene, bene Sopra Sì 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 Bene Bene Bravo Andre Sì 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 Ora Marcare, marcare, marcare Bravi Buono, buono così Buono così Difesa, è difesa Bene Sì Diamo copertura Vai ste Sì Sì Andre Bravo Sì Buono Bel tiro Bel tiro Marcare Bravi Sì Ale Forza Tutta difesa Sì Via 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 Forza Seguiamo ancora Bravi Ci sta Mani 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 Bravi Mi ha tirato in mezzo Bravo Bravo ste Vai Muoviamo Muoviamo E muoviamo anche E infatti mettiamone un po' di pressione Ecco su quello Sì Sì Un po' di più ragazzi Seguiamo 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 Bene Matti Matti Muovere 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 Dillo Forza Forza Bene Bravo ste Sì Forza Forza Bene Siste Grande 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 Muovere Muovere Ha messo il piede Non l'ho proprio visto Non l'ho proprio visto Sì Dai bene Bene Sì Bella Bella Buona Steca Sotto Dai Dai Sì Andri Porca Buttaraccia Bene Le braccia Sì Dai Matti Eh Porca Merda Sì Sì Sotto Dai Vai Ale Sì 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 Ancora Teniamo il ritmo Sì Braccia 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 Brava Sì Vai Andre Tirala Buona Buona Sì Sì Ragazzi Braccia Oh Mamma mia Qualche modo muovere l'agra muoviamo muovere bravo Michi bravo Andrea dai raga su dai Matti entrate raga uno alla volta dai su forza forza seguiamola bene si mamma mia ragazzi grande Michi grande Michi diamo ritmo forza forza bene forza ecco lo si seguiamo seguiamo va bene si può fare quel cazzo uo dai Ale forza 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 occhio occhio si bella vai Michi si bene bene va bene dai a terra è pagato ovviamente cazzo bene cazzo cazzo ne so raga cazzo ne so Cambiano ste, Andre e Michi. Grandi parate Michi, madonna. Stavamo iniziando ad affondare. Bastate due parate e Michi siamo rinasciti. Ok, non morirà il cronometro, ma per senso. Forza raga, eh? Abbiamo preso un po' di velocità, manteniamo la velocità. Bene, marcare col muro raga, Andre, dai. Porca merda, forza. Attenzione, paura e panico, bravo. Allarghiamoci sul basso, eh? Allarghiamoci sul basso. Bravo Tony. Forza di più, Matti. Buona, buona. Forza. Dai raga, noi, eh? Vai Ale. Buona. Buona. Il primo tocco meglio se si può, eh? Buona. Dai, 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 dai. Forza, forza, seguiamo. Bravo. Bravo, è a te. Ma Marco, è tuo, cazzo. Attenzione. Paura e panico. Dai, non ci fermiamo. Bravo Tony. Oh, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Sì, muro. Sì, muro. Sì, muro. Sì. Bravo Tony. Gran palla Tony, bravo. Oh. Vabbè, dai, dai, dai. Forza, seguiamo. Bravi, ok, ok, difesa, difesa. Ma che messa. Muro. Sì. Ma ti stai colpendo il muro. Sposta sta cazzo di palla. Minchia, ho tutte le tira. passiamo qua e tiriamo dai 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 bravo Andre ancora su raga su raga bene il muro si bella muro muro va bene muro si braccia muro eh muro ok bene raga continuiamo noi continuiamo noi senza ritmo proprio muro bene proprio che incrocia raga va bene forza continuiamo a cercare sopra ok muro muro Andre chiudi di più il dritto eh qua proprio stavamo regalando bravo Tony forza il muro ok vai vai raga no no sì Sì, meno male che c'è Marco Braccia Sì, Tony Bravo, Tony Forza Siamo bene Bravo, Marco Giusta, giusta Bella Vai, Andre La tripla Bene, bene, bene Bravo, Ale, va bene Ci sta, ci sta Muro Forza Sì, Tony Grande, Tony Bravissimo Muro Ok Oh, merda Vai, Tony Seguiamo Via Raga, ci siamo parecchio fermati, eh Su Uno Dai, eh, il nostro gioco Oh mamma mia Madonna In qualche modo proprio Tirata proprio sì Per non dire altro Che puttana quando vogliamo strappare questi passaggi Che bombe, Rale Sì Dai, rimessa Dai, rimessa Dai, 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 le coperture, Ale Ragazzi, ci stai, queste coperture Finchia Eh, stai Andando a favore Poi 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 Grazie a tutti.